La seconda corsa è un confronto riservato ai gentleman sulla distanza del miglio. In 14 al via Banca Italia Sun, Barcellona Sun, Brivido Rich, Crown Stecca, Azzurra Tab, Becker Griff in prima fila. Chanel DVS, Drazel Wild, Vastello Sky High, Becky Black Dante, Dakota IK, Dursamore Sam in seconda, in terza Castore Lux, Citro Sodina Oil. Lavori in chiusura che vanno a Barcellona Sun, numero 2 Michela Rossi. Macchina che accelera con Barcellona Sun in vantaggio su Brivido Rich, all'esterno c'è Crown Stecca, poi alla corda rimane Banca Italia Sun, al largo si industria subito Becker Griff, ma Barcellona Sun è scivolata subito al comando e vediamo il Brivido Rich che riesce a sistemarsi in seconda posizione davanti a Banca Italia Sun. Primi 200 che se ne vanno in 14,4, svelta la prima frazione di gara. All'esterno è rimasto Becker Griff, ma va via sul ritmo Barcellona Sun che completa un quarto iniziale piuttosto sollecito in 29 netto, seconda posizione per Brivido Rich, poi Banca Italia Sun, all'esterno rimane Becker Griff, corsa durissima, poi per corsie esterne c'è anche Crown Stecca e via via tutti gli altri con 600 iniziali comunque molto solleciti, 44,3, ancora un 15,3 in curva per Barcellona Sun che mantiene 2 di margine su Brivido Rich, all'esterno Becker Griff, Banca Italia Sun alla corda, poi tentativo di Dakota K in terza ruota addirittura per superare Crown Stecca. 58,8 il passaggio al mezzo miglio, andatura davvero infernale quella imposta da Barcellona Sun che si trascina Brivido Rich, all'esterno coraggiosamente sempre Becker Griff. E siamo a 1 chilometro in 1,14,1, 500 dal palo ora con Becker Griff che insiste al largo di Barcellona Sun, va ad impegnarla al paletto dei 400 conclusivi, la squalifica per Dakota IK, insiste Becker Griff nei confronti di Barcellona Sun che prova la difesa, ma Becker è sempre aggressivo al suo esterno, mette qualcosa davanti all'avversaria, 250 dall'arrivo, più indietro c'è Brivido Rich, completamento della piegata, ingresso in retta d'arrivo, ancora in vantaggio forse Barcellona Sun, ma insiste a centropista Becker Griff che passa ai 100 conclusivi, mette un cavallo davanti all'avversaria e nelle battute conclusive si impone largamente sulla stessa Barcellona Sun che precede Crown Stecca che a sua volta piega Brivido Rich 1,14,6, 31,2 a chiudere, quando però Becker Griff aveva già cucinato a dovere Barcellona Sun che è rimasta in quota comunque fino sul traguardo per il secondo posto, e al terzo emerge invece un sorprendente Crown Stecca. La vittoria però non sfugge a Becker Griff, interpretato con molta decisione da Antonio Vito Punzi per conto del signor Giuseppe De Filippis, e la proprietà dello stesso Vito Antonio Punzi.